Cifo Vincenzo reciterà A signorina fumatura Rumile 9. A posto, ok. Amici tutti, state a sentire questo impatto curioso di una picciotta energica ridotta fuori abuso. Sta ronna via un vizio, se la faceva fumando, però un suo carro nivoro, gnonno, ci fica danno. Sta picciottetta senza renare, per una settimana non può fumare. Sta viziosa, tanta confusa, quanto un picciotto che ci dice così. Scusate e perdonatemi se io sono scurretta, offritemi la subito una bella sigaretta, ma l'uomo rispondendoci, con parole perfette, fumo su carrenevole, non ne fumo sigarette. Ida ci dice, non posso più stare, dallo suo carro ci fumo magari. Staglio morendo, staglio impazzendo, che mi interessa se danno mi fa. E allora da sentire che ci dice un giovanotto, tenetelo, pigliatelo, vedremo che facete. Se rilo forte tossere, davanti mi svenite, la signorina energica, s'adduma lo suo carro, ma ci c'è un vomito, ci viene lo catarro. Un giovanotto restavo spaventato quando ci viste mancare luciato, e con primura, alla sventura, do lettori a voi buttare. Un medico virenna, una visita ci passa, ci disse figlia credimi, ce n'è una grande massa, con sto fumo terribile, siete tutti rovinati, femmine e pure mascoli, ririnza intossicati. Ad stare tutti attenti, con fumate sigarette, ci apprezzate la salute e basciucate i sacchetti, c'è con fuma sigarette e con abuso di liquore, lasciateli perdere questi vizi, o vedete quando si muore. I poeti siamo tanti, cuccio picca e cuccio danni, ma che più vecchio sogno io, che ho fatto 86 anni, che finisce la poesia e mi sento salutare, non mi ho fatto una risata perché io a cantare. Hai visto che applauso?